Lindo, tu che sei sui zocri rosso? Mi sempre coi zocri, sempre. Rosso? Eh, rosso. Come mai? Io ero già rosso, già qui altri, 24 anni che ero qui altri zocri. Tu che sei cos'altro che ti pittirò sui da rosso in casa? Lec, lec ero faccio me, ero pittirò androsso. Faccio il comodino, ero pittirò androsso. Mi siamo nascendo del canto Mczuc. A che tempo mi ricordo che ci amava la piccola Stalingrado, perché era tutti comunisti. Una buona parte era da loro. E ti tu so cresciile? E mi siamo cresciuto con l'ambiente letto, come ho immaginato. Quando mi diceva, mi diceva, veni a te vedere il mio padre per Staling, no? Quanto pensa Staling? Cos tu senti? Ma a me fin che veni a fare il discurso. Finch aga adesso il dibattito, che paragonava un Staling con Hitler. Ma tu sei mia che mi... Se tu sei il tic che mi diceva in scia adesso, ma se mi è il mio punto di sta fermo. Ma sei il socialista di altri? Mi pare. Antifascista? Ah sì, sì. Ah, quello.